C'è nessuno? Marley! Ma dove cavolo si è cacciato? C'è un pericolo! Marley mi ha fatto spaventare! Un uovo nemico mi potete riprima! E' colui che mangia la vita! E ti risucchia nell'oscurità! Lucifero! Esattamente! Ma per lui l'unico modo per tornare sulla terra è entrare nel corpo di una persona! E questa volta ha sbagliato il corpo! In che senso? Non capisco! E' entrato nel corpo di Santa Claus! Ovvero c'è Santa Claus ma lui ha preso il suo aspetto! E' dato il nuovo nome! Lucifer! Aiutatemi! Aiuto! Jane sono a casa! Che cosa sta facendo ancora? Che palle! Vediamo almeno se c'è qualcosa di interessante! Sette persone avvolti da un certo puncitoppo! Avvolte e uccise! Però una ragazza si è salvata di nome Jane McCartney, la famosissima moglie di Jones Alexander! Jane! Che cosa sta succedendo questo Natale? Devo andarla a salvare! Vieni dentro! Sei tu qua dentro! Vuoto! Jane Alex Sono spaventata Vieni dentro Arrivo Bel posto Tengo di nascondersi In questa specie di casetta disabitata Lo so Ci andavo qui da piccola Chiudi Qui dentro è l'unico posto Dove io mi riesco A liberare i miei pensieri E pensare così Lascia stare Jane Che ti è successo? Ti ho visto il tuo giornale Stavo facendo shopping Fino a un certo punto Che sento Che i campanellini Mi girano e ho la renna Poi inizio a prendermi Mi riesce dai pantaloni Questa specie di Pugito Porco spino strano Poi non lo so E mi avvolge tutta Allora per fortuna Con fatica Mi sono riuscita a liberare E eccomi qua Cioè dai Vieni a casa No ho paura Ho paura Che Santa Claus E Lucifero Siamo qui Lucifero Non può venire qua Lo so È l'unico posto Dove non può venire Dai usciamo Dai Jane Vieni a casa Non posso venire a casa Mi troverebbe So dove siamo E qui vicino C'è un posto Dove possiamo Accomparci Accomparci Stavo scherzando Dormire Ovvio Vieni Seguimi Virgine Oh ciao Ci sei che tu qui Sei vero Ora vado Andiamo Il giorno dopo Jane dormito bene Sì grazie Alex c'è un problemino Cosa Jane Vieni a vedere È una lettera Fermata Cappellino rosso Può essere di Lucifer Jane Vieni di qui Alex ha paura Dove è finito? Non lo so Oh mio dio Jane corri L'abbiamo scappata Alex Di sera Notte Jane Notte Alex Alex Ti ho sentito cadere Che cosa ti sei fatto? Credo che non mi sono fatto male Però Sono caduto Questo è vero Dicevano Lucifer Vieni Non ti capisco Alex Vieni Hai il film che ti porto Troppo azza fredda? Ovvero palta Cosa vuoi? Che ho altro Grazie Jane Riccardo